Fa venire la Chantal, Chantal, andiamo, dai Fritz, dai, fa venire la Chantal, dai, Chantal, qua, Fritz, Chantal, Chantal, andiamo. Fritz, fa venire la Chantal, dai, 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 falla venire, falla venire. Tiela lì, tiela lì, tiela lì, tiela lì, falla venire, qui non so, stiamo? Fala venire, falla venire, falla venire, bene così, così, falla venire, andiamo Sant'Al, falla venire, falla venire, falla venire, bravo, bravo, Sant'Al, andiamo, vieni, Sant'Al, dentro!